Ragazzi siamo appena entrati dai leoni, aspettiamo che ci entriamo, giusto Ale? Sì Guardate lì c'è la torretta di controllo La giraffe ha visto? Ancora non ci sono ragazzi, però non so dove sono, ci vediamo dopo, ciao Ciao ragazzi, siamo appena entrati nella gabbia, però non so dove sono, dovrebbero essere qui in giro Se non sono morti? No Vediamo Non ci sono i leoni Non sono qua C'è anche stata Eh Eh sì dovrebbe essere qua, ma magari giù per la discesa o di là I ragazzi ce la discesa Loro vanno dove vogliono Eh Quello che si chiama safari, loro vivono dove vogliono E quando vogliono Guardate, che spettacolo Guardate ragazzi Guardateli Tutti insieme Come una famiglia Ah sono io Guardate ragazzi che andiamo vicino Eccoli là Se qua se esci Sì c'era una distesa Vediamo, aspettate ragazzi che andiamo più vicini Qui non c'è niente Sono tutti lì in famiglia Alle levati, alle levati, alle Guardate ragazzi che carini Guardalo Questo Che brutto La leonesse pure è carina Ma c'è un piccolo Simba Ma c'è un piccolo Simba Quante ce ne sono? Ma c'è un piccolo Simba Guarda le leonesse Eh le leonesse, le leonesse Sono più cattive Guarda il leone che bello Guarda il leone che bello Guarda Guardate Ragazzi sono dei cuccioli Dove cuccioli? Guardalo Ragazzi guardatelo È qui davanti Guardate Se non sono qui Occhio guarda Si è attraversato la strada Guardatelo Quanto grande è Eh ma sono piccolo Simba Fermi Guardate ragazzi Non urlate eh Vedete Adesso lui interviene Guarda Perché non è carino Dov'è? Adesso lì Cosa ha fatto papà? Sì Proprio davanti a noi Hai visto? Che scena C'è ragazzi Ho